5, 4, 3, 2, 1, vai! 20 a vista, sinistra 3, subito, sinistra 3 100 a vista 2, 6 al centro, scendi in accenno destra 50 a vista, sinistra 4, scende Subito, destra 4, lunga, attenzione, chiude Attenzione, subito, Bivio, sinistra 3, meno 20 a vista, più destra 4 Vai a vista, sinistra 4, fino al Bivio Bantoggia Attenzione Jersey, ritarda, ingresso destra 2 stai a destra 3, subito sinistra 4 ai frati rossi scendi, attenzione destra 3, meno, subito sinistra 4 subito sinistra 3, subito destra 3 subito sinistra 3, meno in salita subito destra, subito accenno destra vai a vista fino a dopo le ginestre sinistra 3, attenzione, salto al depuratore stai a destra sinistra 3, subito destra 3, 50 a vista attenzione chiude tornante cabina Enel subito destra 4, 200 a vista in salita alla casa sinistra 3, subito accenno destra ai frati rossi sinistra 3, meno, attenzione subito destra subito scende in sinistra 3, meno allo stop destra 2, 10 a vista, subito sinistra 2 sinistra 3, attenzione non tagliare scende destra 3, meno subito accenno sinistra, subito destra 3, meno vai a vista sino alla rete verde subito sinistra 2, subito destra 2 subito si scende sinistra 3, meno a rail destra 2, molta attenzione subito attenzione tornate sinistro 50 a vista tornante destro, mi raccomando attenzione il jersey tutto a sinistra, l'incrocio di macchine porco dio 50 a vista, subito destra 3, più subito destra 4, lunga chiude sinistra 3, meno subito destra 3 20 a vista, con leggero accenno sinistra subito destra 3, lunga, con attenzione chiude subito sinistra 3 destra 3, attenzione non chiudere i paletti attenzione, banchettone, ingresso sinistra attenzione, sinistra 2 sinistra 2, subito destra 2, subito ingresso sinistra 3, meno alla pianta gira intorno subito sinistra 2, 50 a vista per destra 4, lunga attenzione, attenzione destra 3, ingresso a sinistra rotballe all'incrocio, subito sinistra 3 100 a vista per sinistra 4, per destra 4, lunga, vai a bomba attenzione Zersi, ingresso a sinistra vai a pista 100, attenzione ingresso a sinistra del jersey sinistra 4, 100 a pista, accenno destra ai cartelli ingresso a destra 2, subito sinistra 2 subito destra 2, salta il fiori poi esci, subito sinistra 2 e a vista in salita 100, subito sinistra 3 50 a vista, estra 4 subito sinistra 4, 50 a vista subito sinistra 4, 100 a pista, rein destra 3 alza me la faccia del microfono lui subito destra 4 20 a vista subito destra 2 subito sinistra 2 scende subito destra 2 subito per sinistra 3 lunga subito per sinistra 3 attenzione Vindio, sinistra 3 meno per destra 2 per destra 3 meno allo stop destra 2 20 a vista scendere per sinistra 4 20 a vista al cartello Villa Armoni attenzione destra chiude per destra 4 lunga con dosso in salita dopo dosso 100 a vista stai a destra destra 4 scende 100 in attenzione sinistra 3 subito sinistra 3 subito destra 3 allo stop sinistra 2 20 a vista destra 3 subito sinistra 3 meno per destra 2 meno meno per tornante sinistro 20 a vista subito destra 3 lunga chiude allo specchio subito destra 3 subito sinistra 3 subito destra 3 meno chiude subito attenzione subito sinistra 3 con destra 4 50 a vista 50 a vista accendo destra attenzione non chiude e chiude subito sinistra 3 meno 200 a vista attenzione le rosspalle incrocio a destra sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga 300 a vista destra 4 lunga al cartello al cartello sinistra 4 sinistra 4 per destra 4 per accenno destro all'incrocio sinistra 2 per destra 1 incrocio incrocio sinistra 2 per destra 1 cento a vista sinistra 3 attenzione chiude per destra 3 per subito destra 3 lunga per sinistra 4 subito sinistra 4 lunga chiude in destra 3 subito sinistra 4 ai muretti per destra 4 finito finito fermati ma la son caccata giu spegni sta cosa aspetta aspetta ah è racciata pure quella grazie